Buongiorno da Taglio di Po, buongiorno da Leandro Maggi, siamo a Taglio di Po in via Romea Vecchia, siamo con il comandante Finessi perché è successo verso le 11 di stamattina il crollo di un edificio che stavano appunto demolendo, purtroppo con l'impalcatura che è caduta poi sulla strada. Innanzitutto comandante, ci sono feriti? Per fortuna feriti nessuno, tutti stanno bene e l'abbiamo scampata bella, diciamo così. E come hai anticipato si è trattato di una demolizione che a seguito di un cedimento improvviso è caduta sulla via pubblica e questo è il vero problema. E subito sono intervenuti per chiudere la strada, per rimuovere detriti e è stato coinvolto un veicolo che passava di lì al momento ma solo con danni materiali, insomma questione di... Il conducente non ha avuto nessun problema? Per fortuna, sono in corso tutti gli accertamenti per verificare le varie responsabilità e siamo in attesa di riaprire la strada che sarà chiusa fino a sera proprio per la rimozione di tutti i detriti. Ecco, sono intervenuti i vigili del fuoco? E stiamo aspettando anche l'intervento dei vigili Quindi del non fuoco. sono ancora arrivati? È intervenuta l'USL, siamo intervenuti noi come polizia locale e sono intervenuti tutti i responsabili del cantiere che hanno dimostrato subito molta sensibilità al caso e quindi la questione sta per risolversi, speriamo molto presto. Grazie comandante, naturalmente siamo felicissimi che non ci siano feriti e adesso andiamo a vedere un pochino i danni materiali che sono successi. Grazie. Grazie a tutti. Ecco, qui siamo davanti al crollo, ripetiamo, era un edificio che stavano demolendo per fare un residence, delle nuove abitazioni. Come ha detto appunto il comandante, non ci sono feriti nel crollo e praticamente la impalcatura è caduta sulla strada, ha colpito un'auto, ma fortunatamente nessuno ha subito danni fisici. Beccato al volo Mirko Mischiati, che è il direttore dei lavori strutturali, ci può spiegare la dinamica, ingegnere? La dinamica è che durante la demolizione la pinza ha agganciato una trave e col contraccolpo è caduta sul muro portante alto dell'abitazione che ovviamente è crollato sull'impalcatura. L'impalcatura era connessa al piano basso al muro portante e l'ha sbrancata ed è contemporaneamente passato il camion e ovviamente è caduta sul camion. Il cantiere era tutto transennato e però purtroppo è successo. Diciamo che in una somma di circostanze così negative il fatto positivo è che nessuno si sia fatto male. Nessuno si è fatto male, per fortuna. La ringrazio ingegnere. Grazie, arrivederci. Oh.